Benvenuti ragazzi, oggi giocheremo a... Baseball! Ma che cazzo dio? Oggi giocheremo a Baseball, ragazzi? Mi piace Baseball? Eeeh... Strike bitch! Tieni la mazza! Ma che cazzo? Ma perchè? Quali dimmelo che non voli la mazza, morteccio? Io deve stare picagasso! Vaffanculo, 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 vaffanculo! Sto coglione! Pazzo, pari la mazza! Dammi la mazza! Che dà, ti conculo sta mazza! Capito? Capito, bitch! Non si ruba la mazza! Hai capito? Guarda, ah, gli datori manca una bitch! Vaffanculo! Oh, oh! Ma che cazzo? Beh, sto a mangiare la mazza! Ma non voglio mangiare la mazza! Mi fate una mazza la tua, coglione! Ma scopi, mio odio, mi fa sparire la mazza! Ma vergognali! Non si fa! Vaffanculo, hai capito? Guarda, scopi, coglione, ragazzi, mi spiego. Sono un coglione, mi ruba la palla E io sono infelice per questo Ma che... No, you can't do it No, you fucking can't Too bad, bitch Too bad, bitch Ok Shut up, fetish Yes, bitch I did it three times in a row And non più Yes, you can do it Yes, I won, bitch Too bad, so sad Helicopter guy Helicopter guy Deve morir per il checiccio Ma già va neanche a volare sto segno Ma tu non puoi neanche volare e volare di più Dun, dun Guarda il vecchietto quanto è più forte di te Ha colpito Ah nonno, però manca la cosa Eh, che cavolo Ha messo la parola sbagliata Caccio di rigore E guardate che braccia che ha questo nonnetto Non riesce a tacarsi dalla media Eh, che cavolo Non devi andare fuori la parola Devi dar dentro sta cosa Guarda, guarda quanto sono forti Guardate lì, sono forti Ma almeno mi sembra Guarda Sono morto tanto Guarda, beggio Ok, vai Ficcati dentro Ma, mi hai detto Ficcarti dentro Perché non ti stia ficcato dentro Guarda, mamma Ora come si affende come una scimietta Una scimietta Una scimietta Una scimietta che voda su e giù Una scimietta che segna Biccati dentro Biccati dentro Biccati dentro Flappy Bird Devil Fo' la mada fucker bitch Oh Dio E siamo a 2 Ed è finito? No Vola più su e più giù Stai andando per l'infinite e oltre Ma perché non mi fai andare sull'infinite e oltre? Ma c'è un pirla Ma c'è un pirla allora Flappy Bird No Ma perché mi odi così tanto? Ma perché? Ragazzi mi odia chi vuole da me? Eh ne puoi Ferris Ninja Win Ninja Win Prendi Mamma mia tango l'idea della ragazzina addolorata Allora guardi una accetta Headshot Bitch Non c'è un ragazzino Fabula ninja Ragazzi il ninja si è beccata che volete a me? Double kill Triple kill Ragazzi sono troppo forte ai soldi che volete a me Sono troppo forte Headshot Double kill Double kill Double headshot Double kill Ragazzina Ti feci Ti feci Ti feci Tanto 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 Fambulo Fambulo Ci vai solo tu Ragazzino Ragazzi No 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 I am good And I am god Ninja Ninja whore Ma tu sei proprio un ninja perché? Tu sei Un ninja Lui è un ninja Ma L'hai deviata come un ninja questo Ma questo è un vero ninja L'incule il vero ninja Dove ne ha finito la spada a farti Ma va a fa trolling Ma ho trollato sto qua Guarda Ma questo qua mi vuole trollare Non me ne vedrò la Ma perché mi vuole Vedi la gente mi vuole male L'hai visto ragazzi? Ma Non me vuole fare neanche fare Voglio morire allora No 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 Affan giro Affan giro Ecco ma Mori figlio Non toglie più Affan giro Va Tell me Oh no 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 Oh voglio vincere Che vuoi da me? Voglio vincere It's about time Ah Come ho detto Get in the box Mada poca Ok Ok Get in the box Ok Get in the box Twerk You have to twerk Non voglio twerkare Ma perché mi fanno twercare? Ecco Tutte le cazzine sono morto Sei contenti? Eh? Sono morto? No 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 Mi ci mancava poco Che sta di Picasso Ok E una E due Dove a due Twerk Twerk E ci manca solo una Ma Una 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 Ma Lo fai Imposta Come lo fai Imposta Ma Una Siamo No è rimangato l'obbobbo ma non voglio e dai va beh ho finito ragazzi non potete andare dentro la scatola non potete dire niente comunque questo è tutto ciao a questo nuovo video bello ragazzi